di presentare, di proporre ad Augusto un'idea che ho già annunciato e tratteggiato sabato sera durante la manifestazione d'apertura della mia campagna elettorale, e cioè quella di immaginare una modalità di trasformazione della città, di trasformazione di pezzi di città da poter destinare al civismo, ad attività produttive, ad attività culturali. Di questo io ho parlato a lungo con Augusto, assieme abbiamo pensato di immaginare, come dire, di trovare nuove funzioni per luoghi vecchi o luoghi segnati da vecchi usi, provare a recuperare quella zona della città, quel simbolo, il silos agrario, per far rinascere una nuova fase dell'economia urbana, dell'economia locale, prendere un luogo simbolo appunto della deindustrializzazione e farlo diventare invece il volano di una nuova economia, di una nuova rinascita. Credo che l'investimento sulle nuove competenze, la nuova economia, sulla possibilità di creare nuove opportunità per chi ha idee, voglia, coraggio, sia anche l'indicatore di quanto la politica possa essere utile alle persone, alle comunità, ai territori. Per questo io ho invitato anche Angelo, perché l'esperienza che lui ha maturato nel settore dell'aerospazio viene da un'esigenza che è l'esigenza che hanno molti giovani imprenditori foggiani. Allora, il modo migliore per far rivivere questi spazi, io lo so che può sembrare una banalità, ma credetemi non lo è fare in modo che i più giovani possano appropriarsene, che non è soltanto il refrain tipico di dare le cose ai giovani, diciamo, soltanto con un risvolto sociale, c'è anche un risvolto economico. Cioè la capacità di attrarre giovani iniziative imprenditoriali per il territorio diventa capacità di produrre ricchezza. Fatemi parlare da trentenni. C'è bisogno di staccarsi da questa asfissia che sembra dominare il paese, sembra dominare le nostre discussioni, per cui tanto non vale la pena, tanto se si poteva fare qualcuno l'avrebbe già fatto, tanto alla fine arriviamo noi e lo facciamo. Sì, arriviamo noi e lo facciamo, perché non si può? La capacità di pensare una città e di progettarla su misura di una generazione che ha il motore, come dire, che ha la benzina per fare le cose con gioia, con entusiasmo. Non è vero che non si possono fare le cose, non è vero manco che non si possono fare bene, però quello che vi voglio dire è che queste cose si fanno in tutto il mondo e non è vero che non si possono fare.